Don't you wish you'd go to a boss a hot like me? Don't you wish you'd get from boss a freak like me? Don't you wish I'd... Oh! Oh, il solito cagniaccio che mi fissa! Oh... AAAAAA! La spiuccia che stai facendo! Stai detto! Continua in vestire a letta! Lascia di prenda! Lascia di prenda! Di prenda! AAAAAA! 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 Fermati! Fermatii! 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 Ehm, musica per le mie orecchie! Vai ora! Come la vedi? AAAAAA! Guarda!